Oggi voglio fare una crociera a... Venezia. Oioioi, capo, aspetta, ferma! Cosa vuoi? Loli mob! Questo non si è un batterio. Ma non è Venezia? Eh! Ciò si ferma a Sant'Elena. E smontiamo. Oggi ho il passo. Grazie, grazie. Grazie, capo. Voglio respirare la magia di questa città incantevole. Certo, che Marghera senza fabbriche. Sarà più sana. È vero. E ora che grossa! Grossa! Non fate gara? Come di nua. A parte sorella. Eh, a tua. Voglio conoscere un veneziano di classe. I morti che tocco di mona. Guarda, guarda. Tanto questa del suo è a punta dell'iceberg. Eh? Beh, non va. Grazie, vecchio. Voglio tuffarmi nel mare di una fantastica notte veneziana. Ciao, amore. Cos'è di ruffare? Il bagno. Perché? Non si può. Vien so che i vici te fai molta. Non mi interessa. Sono qui e lo faccio. Sì? Buono. Speriamo di non trovare pantegane. Ciò. Pantegane? Sul serio? Grandi come un pontone. È schifo. 45.000 euro per parcheggiare. Questi sono i prezzi a Venezia. Non so se ti hai visto quanto grande è questa nave. Va bene. Eh, non abbiamo una cifra del genere. Qua bisogna che pensiamo bene. Come dice che gli facciamo saltare fuori. C***o. Siamo messi male. E se facciamo una lotteria con i passeggeri e in palio mettiamo i veri di Muran? I veri di Muran? Ma ti va a pensare quanti scai che viene costato per fare una lotteria con tutti i veri di Muran? Se fuori. Ovviamente non gli metteremo mica i veri veri di Muran. Uff. Ma quanto c'è bevuto? Senti questa ideona. Qua che spusa il fiato. Un personale che riduceremo il stipendio. Quanto meglio stavo che guidavo le battaglie della CTV. Sì. Non sta a dimmi che non sei una bella idea questa. Ma che rompi i coglioni. Voglio passare una notte incredibile nella piazza più bella al mondo. Porca merda! Arriva di San Marco! Cosa vuolo qui? Viva di San Marco! Viva di San Marco! Evviva! Cosa viva! Che demonosso evviva! Forse chiedo troppo? Venezia. TVN. Mi vago. Testa, è questa. Toda cosa può comprare anche per me. Viva! Ciao! Viva! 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 Grazie.